Si vede bene anche oggi, nonostante, è leggermente mosso. Si vede benissimo, si vede benissimo. Guarda che bello. Mi aspettavo una maggiore anomaliata. C'è un altro qua sotto, dove siamo noi? Qua c'è un altro. C'è un altro qui. Perché sono i pongoli? Perché mi pianta il gatto è la mia presa. Quando avevo la mia presa, io ce n'ho la mia presa. E' una delle tue. E' bello, perché lui Hans è lui. C'è un'onda di un'onda di un'onda. Come si tiene? E' un'onda di trucco. Non c'è un'onda di trucco, sapevo. Sì, io sono le spagno. E' un'onda di trucco. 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 Grazie.